E allora buonasera a tutti, benvenuti alla terza edizione del Solanas Got Talent, una manifestazione fortemente voluta dalla parrocchia Madonna della Fiducia. Grazie per l'applauso, vi parlo sopra. Allora, ovviamente non sarò qua solo a presentare la manifestazione, ma quest'anno torniamo un po' alle origini, perché torna assieme a me a condurre la manifestazione Laura Mereu. Applauso. Buonasera a tutti, buonasera. Con immenso piacere ritorno. Bene. Ormai siamo compagni di squadra da 7 anni. È un piacere riaverti sul palco. Perché... Quindi non può che farmi piacere riniziare un po' questo cammino con te e riniziare a presentare le bellissime manifestazioni del Comune. E poi è un piacere anche per loro, perché vedrete non è come vedere me. Giusto? Bene, ovviamente assieme a noi ci sarà anche una giuria tecnica, tecnicissima. La presenti tu, Laura? Allora, avremo con noi il maestro Fabiano Spanu, compositore e direttore d'orchestra, ricercatore nell'ambito della sperimentazione sonora. Un applauso a Fabiano Spanu. Continuiamo con Angelica De Sì, soprano lirico, musicista in generale, pianista, direttore coro, futura musicologa. Sinese d'adozione, è stata in giuria a concorso musicale tenutosi a Villa Simius. Un applauso anche per lei. Continuiamo invece con Valeria Ledda, giochiamo in casa, master trainer di 3 diverse discipline di fitness, un master trainer colui che forma gli istruttori delle discipline sportive e anche una fitness presente. Insieme a poi Martin Spina, che presenteremo dopo, si occupano della gestione del loro club, in cui si praticano tante discipline di fitness e di tutti i tipi di danza e ballo, soprattutto a livello agonistico. Un applauso a Valeria Ledda. E chiudiamo con Martin Spina, che ho citato poco fa, maestro di danza, vice campione italiano della classe di professionisti di danze latinoamericane, giudice di gara per la Federazione Italiana Danza Sportiva. Un ultimo applauso per lui. Perfetto, ovviamente ricordiamo che il Solanas Got Talent è un evento organizzato dalla parrocchia Madonna della Fiducia e dall'associazione culturale Radio Fusion e quest'anno anche dalla Proloco Sinnai. Ovviamente ringraziamo anche l'assessorato al turismo e spettacolo Stefania Azzeri, che ci ha incluso nel fermento sinnaese di quest'anno. Io direi di iniziare, Laura. Iniziamo a chiamare le prime partecipanti. Le prime. Gioia e Melissa Pintus, che si esibiranno con la disciplina del ballo col titolo del brano Luis Fonsi Despacito, di età 10 e 7 anni. Saluzzo Cuneo. Prego. Venite qua al centro. Vediamo il microfono. No, prima io voglio sentire parlare queste bellissime bambine. Ma allora, cosa vi ha portato a partecipare al Solanas Got Talent? La ginnastica. La ginnastica, quindi farete un'esibizione di ginnastica artistica o ritmica? Tutte e due. Tutte e due. Ma dove studiate ginnastica nel vostro paese, giusto? Sì. Da quanti anni? Ormai siete piccoline, però da quando avete iniziato? Io da 6 anni. E anch'io, uguale 6 anni. Benissimo, in bocca al lupo per voi, un applauso di incoraggiamento, forza! Sé que estás pensando, que no
Bravissime. Applauso più forte, dai, fatemi sentire. Esatto, hanno rotto il ghiaccio della serata. Vi siete divertite? L'importante è quello, è sempre quello l'importante. Allora ci giriamo verso la giuria. Da chi iniziamo? Beh, direi, visto che è un'esibizione di ballo, da iniziare i nostri esperti. Ballo ginnastica più. Avvicinatevi un po' il microfono. Quindi chiamiamo in gioco Valeria Ledda. Puoi anche toglierlo se vuoi, sì. Accendiamo. Sì, sì. Allora, a me sono piaciute tantissimo, nonostante le difficoltà legate insomma, alla pavimentazione, che sicuramente non è ideale per questo genere di esibizione, però siete state molto brave. Tra l'altro, ma voi lavorate insieme in genere, vi allenate insieme? No? E invece sembrava proprio che voi foste abituate a farlo, quindi brave, bravissime. Un applauso. Allora, sono d'accordo con Valeria su questo, una bella energia, molto sorridenti e molto contente di ballare, insomma qualcosa che veramente si vede che vi piace. Bravissime. Perfetto. Grazie Gioia, Melissa, chissà magari ci rivedremo dopo per qualche premio. Chissà, magari potreste essere dai. tra le prime 10. Grazie. Prego. Bene, bene, andiamo avanti. Il prossimo lo chiami tu? Sì, il prossimo arriva da molto lontano, da Sydney. Abbiamo uno dei cantanti con una delle voci più grandi che viene interpretato, ovvero Adriano Celentano, interpretato da Raffaele Angioni. Facciamogli un applauso. Vieni Raffaele. E c'è Antonio che le fa anche il video in diretta, scommetto. Vero Antonio? Ecco qua. Ce lo dirà direttamente lui cosa ci canterà oggi. Volevo anticiparlo, ma... lo volevi dire tu? No, lo facciamo dire a lui. Direttamente da lui. Cosa ci canti, Raffaele? Una carezza in un pugno. Una carezza in un pugno. Adriano Celentano. Benissimo. Tutto Forza per Raffaele. Voi. Vai. Un applauso, dai. Mezzanotte sai che io ti aspetterò, ovunque tu sarai, sei mia, e stringerò il cuscino tra le braccia, mentre cercherò il tuo viso, che splendido nell'ombra apparirà, mi sembrerà di togliere una stella in mezzo al cielo, così tu non sarai lontana quando brillerai nella mia mano. Ma non vorrei che tu a mezzanotte 3 stai già pensando a un altro uomo. Mi sento già sperduto e la mia mano dove prima tu brillavi è diventata un pugno chiuso, sai, cattivo come adesso non lo sono stato mai, e quando mezzanotte viene, se davvero mi vuoi bene, pensami mezz'ora almeno, e da un pugno chiuso una carezza nascerà va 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 va. Vorrei che tu a mezzanotte 3 stai già pensando a un altro uomo. Mi sento già sperduto e la mia mano dove prima tu brillavi è diventata un pugno chiuso, sai,
cattivo come adesso non lo sono stato mai, e quando mezzanotte viene, se davvero mi vuoi bene, pensami mezz'ora almeno, e da un pugno chiuso una carezza, una cena, ba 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 ba, ba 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 ba. Bravissimo Raffaele! Grazie, grazie. Tieni pure il microfono se vuoi. Puoi fare delle considerazioni Sentiamo un sull'esito po' della cosa ci giuria. dicono dalla giuria. Chi chiamiamo in causa? Fabiano? Fabiano? Fabiano, prego. Dai, Fabiano. Accendilo. È acceso il microfono? Sì? Sì, adesso si sente. Allora, 70 anni, giusto? E canti da quanto? Da sempre? Appassionato? Sono appassionato. Appassionato. Allora, hai molta volontà e anche voglia di dare e di fare. Quando canti sicuramente hai anche voglia di regalare emozioni, allo stesso tempo anche quelle di avere delle emozioni anche per quello che dai e che fai. Ti posso dire bravo, continua a cantare, non sempre con questa tenacia e con questa costanza, va bene? Grazie. Auguri. Grazie. Grazie Raffaele. Passiamo la parola anche Ma ovviamente sì. a Angelica De Sì. Io gli faccio comunque i complimenti per ritmo e intonazione, ci siamo, quindi continua pure, hai regalato delle emozioni, grazie. Grazie. Soprattutto alla moglie, secondo me. Lei si emoziona ogni volta. Grazie. Grazie. E andiamo avanti. La Adesso prossima esibizione sarà di ginnastica artistica. Chiamiamo sul palco Gaia Morgera da Cagliari. 10 anni. eccola qua. Anche in questo caso il microfono non ci serve. Mario, te lo metto a questo lato, va bene? Anche a lei facciamo una piccola intervistina. Come mai hai partecipato a Solanas Got Talent? Perché volevo mostrare la mia passione per la ginnastica artistica. Da quando hai iniziato a fare ginnastica artistica? Io mezzo anno, però tutto il resto, anzi tutto quello che sto fare l'ho imparato da sola. Quindi sei autodidatta, insomma, bravissima allora. Vedremo insomma la tua passione con un'esibizione di ginnastica artistica dal titolo Giorgia Credo. A voi Gaia! Vai. Cancellerò il passato per non tornare indietro, mentre riguardo in uno specchio i segni di chi ero. È il tempo del risveglio, risalgo dal profondo, dopo aver fatto a pugni con me stessa credo. E credo nelle lacrime che sciolgono le maschere, credo nella luce delle idee che il vento non può spegnere. Io credo in questa vita, credo in me. Io credo in una vita, credo in te. Io credo in questa vita, credo in me. Credo nell'universo nascosto in uno sguardo, nella magia del tempo che scandisce un cambiamento. E resterà il ricordo, ma non sarà un tormento, dopo aver fatto un patto con
Brava Gaia. Gaia Morgera. Ti sei piaciuta? Ti è piaciuto? Ti sei divertita? Ecco qua. L'importante è quello, secondo me. Sentiamo Allora, anche la giudici. giuria. Allora, voglio farti veramente i complimenti perché per studiare solamente da mezzo anno, diciamo, hai fatto delle cose veramente strepitose. Quindi ti invito veramente a studiare tanto perché credo che tu sia una bambina veramente portata per questa disciplina. Bravissima. Allora, io invece da Gaia voglio sapere per quanto tempo si allena. Io non molto, però anche quando esco da scuola, sempre, se vedo uno spiazzo libero mi metto a fare ruote, rovesciate e tutto quanto. Sai che lo immaginavo? Ti immaginavo così, mentre esci da scuola, con i flick flack, lo fai? Davvero? Sì, bravissima, devi studiare ancora tanto. Brava. Perfetto, ancora un applauso a Gaia. Continuiamo col canto. La Abbiamo prossima noi. concorrente è una veterana del Solanas Got Talent, arriva da Maracalagonis, anche se di Sinnai, e io lo so bene, Maria Lucia Rubiu. Applauso. Ok, si sente, sì? Sì, sì, adesso sì. Dimmi Laura. No, ho detto, cosa ci canterai oggi? La notte di La Adamo. notte. La notte Benissimo. di Adamo. Te la sei preparata bene? Diciamo di Sei sì. pronta a sorprendere il pubblico? Con effetti speciali. Addirittura. Ascoltiamo Lucia. Se il giorno posso non pensarti, la notte maledico te, e quando infine spunta l'alba c'è solo un vuoto intorno a me, la notte tu mi appari immensa. Invano tento di afferrarti, ma ti diverti a tormentarmi. La notte tu mi fai impazzire, la notte mi fa impazzire, mi fa impazzire. E la tua voce fende il buio, dove cercarti non lo so. Ti vedo e torna la speranza, ti voglio tanto bene ancora, per un istante riappari, mi chiami
Grazie. Bravissima Lucia. Senti l'applauso di Solanas. Grazie, sono stracontenta. È bello vedere Solanas così piena, la nostra piazza. Per Ferragosto poi. Per Ferragosto, tutti con la pancia più piena. Compresi noi. Compresi noi. Vabbè, allora, diamo voce ai giurati. Angelica De Sì. Buonasera. È stato tutto molto soft. Un po' vicino il microfono. Tutto molto soft, voce molto delicata. Continua a studiare, va bene. Grazie. Anche a Fabiano, certo. Beh, io già ti ho sentito anche l'anno scorso, quest'anno è migliorato tanto. Stai anche facendo qualcosa in più col coro? Sì, perché ho seguito il tuo consiglio. Ho frequentato un coro e anche altre lezioni. Brava, brava. Grazie. Continua a te. così, ottimo. Perfetto. Grazie Lucia. Grazie. Prima di chiamare la prossima concorrente, continuiamo a svelare quelli che saranno poi i premi. Ci siamo fermati al nono premio, nono posto, e continuiamo con l'ottavo. All'ottavo posto abbiamo come premio buono per una pizza più vivida presso la pizzeria Mythicus, via Espranus Solanas, più buono per taglio uomo, donna o bambino presso Barbershop di Antonello Paolo Alessio Ru in via De Chirico 5, Sinai, più colazione valido per 2 persone presso bar di Michela Rubio, fronte piazza Solanas, più buono Romy Park. Il settimo premio invece è un bel buono cena pizza per 2 persone presso la pizzeria da Birillo a Sinna in via Giardini numero 7, e questo buono ha anche la possibilità di ordinare una pizza un po' piccola e una super gigante 50x50. Io ce la faccio a mangiare, vediamo se ce la fate voi. E poi un buono taglio uomo, donna o bambino presso il barbershop di Antonello Paolo e Alessio Ru in via De Chirico 5 Sinai, e poi vi facciamo giocare anche con le giostre, quindi un bel buono di Romy Park. Bene, bene. Continuiamo con la prossima concorrente, facciamo salire sul palco Selene Scano. Vieni Selene. Come avrete capito, si esibirà con con il clarinetto. Come, esatto. come si intitola? Perché io non lo so pronunciare. Xardas? Ciarda, ok. E proviene da Quartuccio, 21 anni. Prego, Selene. Bravissima Selene. Brava. E diamo voce ai giudici. Prego, Angelica De Sì. Complimenti, suonato molto bene, mi è piaciuto molto il brano. Brava Selene. Perfetto, grazie a Selene Scano che ha suonato il clarinetto. Continuiamo con Francesco e Angelica Buan di Settimo San Pietro. Sì, non sono originali della Sardegna, ok. Però risiedono a Settimo Risiedono San a Settimo. Pietro. 17-12 anni, eccoli qua. E mi sa che sono bravi questi, eh? Say la la la, long live the night.
We are like heroes, we're cool, we don't fight. It doesn't matter what people think, what we should do. We're alright, but we don't care about that. Yeah, this is our generation, our generation. We are the generation party. This is our generation, our generation. We are the generation party. Snapchat, got Facebook, what else have we got? Got Insta, Twitter, I like it or not. It doesn't matter what people think, what we should do. We're alright, but we don't care about that. Yeah, this is our generation, our generation. We are the generation party. This is our generation, our generation. We are the generation party. Bravissimi! Bravissimi! Allora, facciamo una piccola intervista. Abbiamo detto risiedete a Settimo, però di dove siete? Sydney. Tutti e due di Sydney, ah benissimo. Da quando ballate assieme? 10 anni. 10 anni, ma qua frequentate dove praticamente? A Settimo. A Settimo tutti e due, complimenti. Diamo la voce ai giurati, Martin. Allora, per tutti e due una buona sincronizzazione. Però c'è da lavorare tantissimo sotto il profilo proprio dell'energia, perché questo tipo di diciamo coreografia e disciplina è molto importante avere tanta energia esplosiva, ecco, e invece magari questa energia un pochino è mancata. Comunque bravissimi. Bravi, bravissimi, anch'io sono d'accordo con Martin. Vi faccio i complimenti, dovete solo continuare a studiare, tanto siete fratelli, sì? Bravi. Perfetto, grazie. Magari chissà vinceranno infatti. qualcosa. Noi ricordiamo l'anno scorso ha vinto uno strumento, il piano. Il piano. Ha vinto una ragazza che ha suonato il piano. Una ragazza di quarto, se non sbaglio. Vero? Quindi magari chissà se quest'anno qualcuno vincerà del ballo. Chissà. Allora Anche il andiamo prossimo, avanti, sempre ballo, esatto. Un altro ballo abbiamo. Questa volta salgono sul palco Maria Vittoria Fantoni e Sofia Scarica. Originali di Parma. Esatto. 10 e 11 anni. Venite qua. Poi abbiamo notato che la fascia d'età da 10 ai 15 anni sono più temerari, esatto. Più coraggiosi. Invece ci sono alcuni timidissimi. Complimenti, Prego. Allora vediamole, si esibiscono in un brano, dillo tu Laura che sei più Trolls Cat Move, Your Feet Dance, It's a Sunshine Day. Vediamole, un applauso. I'm gonna hook you up with the invitation. Let your hair swing and party with me. No bad vibes, just love. You'll see. B-A-N-C-E. 1, 2, 3, 4, fight. Stick to the B-E-A-T. Get ready to ignite. B-Y-Z-Z-B-Y-Z. Catching all the lights. Just easy as ABC. That's how you make it right. It ain't hard out here when you're doing it right. Put a smile on blast, that's the roll line. And I'm here to help you through it. Come on, Smidge, I know you can do it. Your confidence gives me strength.
bravissime! Brave, brave! Vi ho detto originarie di Parma, quindi siete qua, insomma, in vacanza? Sì. Quando è che venite a Solana? Solo il primo anno? Il secondo. Io un po' di anni. Un po' di anni, ti piace Solanas? È bella, vero? Il mare è bellissimo. Quest'anno poi il mare di Solanas è veramente, veramente bellissimo, bellissimo. Bene. Parola ai giudici, prego. Allora ragazze, voi frequentate un corso, nel senso studiate questa disciplina? No, studiamo classico. Studiate danza classica, però diciamo che il pezzo che avete fatto era più orientato forse sul coinvolgimento, sulla simpatia, no? Sì. Quindi mancava qualche elemento tecnico. Però... Per divertirci. Dimmi scusa? Per divertirci. Per divertirvi, esatto. Questo è arrivato, quindi brave perché è arrivato questa vostra voglia di divertirvi e di coinvolgere il pubblico. Bravissime. Grazie. Perfetto, grazie. Ah, sentiamo anche Marti. Sentiamo anche Marti. No, sono state bravissime, sono contente, le vedo e quindi va bene così, ecco. Viva la danza, insomma. Loro si divertono, se si divertono loro ci divertiamo anche noi. Brave. Bene. Grazie mille. Grazie. Facciamo un po' di pubblicità prima di Pubblicità. Chi ancora non l'avesse fatto può visitare la Fiera del Cestino che trovate proprio qua. Qua ci sono gli scalini, da questa parte l'ingresso verso la strada e troverete tantissime meraviglie del nostro paese. Locale, certo, ma anche i prodotti dell'enogastronomia, sono dei formaggi molto buoni. Coltelli, miele e tant'altro, quindi se volete tra... Chiude a mezzanotte, esatto, quindi... tra un'esibizione e l'altra. Esatto, potete farci un salto. Ok. Canto, Giulia Pintus di Maracalagonis. Eccola qui. Ciao. Giulia ha 12 anni e ci canterà una canzone di Riccardo Marcuzzo, Sei mia. Perfetto. Prego Giulia. Tutti dentro, in coda senti il tempo e non il peggio, in quel locale in centro di Milano e di modelle che ripete la sentenza sciolta ai chiodi in meglio. A un tratto entra quella che vorresti, lì ti frasi sconcertuati persi, ragazza da top copertina e mai troppo coperta, che ti fa girare indietro poi girare la testa, parecchie come amici sulle gambe, occhi solo per te, hai occhi solo per te, parecchie come amici sulle gambe, dello sguardo addio provocante, occhi solo per te, senso che stasera sei mia, so cosa tu sia, ti guardo e non lo ammetto, ti guardo e so che stasera sei mia, so cosa tu sia, ti guardo e non la smetto, e tutto trema la tua voce che mi tocca più veloce, poi mi tocca stare a gioco, perché poi manca poco e so che stasera sei mia, so cosa tu sia, ti guardo e non la smetto. Guarda con indifferenza intorno, la differenza è tutta nel suo corpo, un po' di trucco giusto appena torna agli occhi, e il trucco è di sapersi bella che tanto ti volti. Vai in gomma, metti sulle gambe, e lo sguardo arriva provocante, oh, solo per te, hai occhi solo per te. Vai in gomma, metti sulle gambe, e lo sguardo arriva provocante, oh, solo per te, se so che stasera sei mia, io cosa tu sia, mi guardo e non la smetto, mi guardo e so che stasera sei mia, io cosa tu sia, mi guardo e non la smetto, e tutto trema la tua voce che mi tocca più veloce, poi mi tocca stare a gioco, perché poi manca poco e so che stasera sei mia, io cosa tu sia, mi guardo e non la smetto, e so che sei mia, e che stasera tu sei mia,
e che stasera tu sei mia, e che stasera tu sei mia. Prima senti, poi mi senti, sperimenti, mentre ritenti, vai, e vai, e vai, e vai. Prima senti, poi mi senti, sperimenti, mentre ritenti, e vai, più giù, e vai, più giù. Se so che stasera sei mia, io cosa tu sia, ti guardo e non la smetto, ti guardo e so che stasera sei mia, io cosa tu sia, ti guardo e non la smetto, e tutto. Mi tocca più veloce, poi mi tocca stare al gioco, perché poi manca poco e so che stasera sei mia, io cosa tu sia, ti guardo e non la smetto, e so che sei mia, e che stasera tu sei mia, e che stasera tu sei mia, e che stasera tu sei mia, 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 mia. Brava Giulia! Sei mia! Ma chi è questo cantante? Io in realtà, sarà che non sto più guardano la TV tra un po'... Mi pare sia uno di Amici. Uno di Amici? L'ho pure vista. Lei pure è un tuo idolo ormai, vero? Sì, Quante volte l'ascolti durante la giornata? sempre. Insomma, Sempre. più o meno come io con le Spice Girl e Backstreet Boys, capito? Adesso c'è Riccardo Marcuzzo. Hai visto? Ma anche perché è molto carino. Siamo Riccardo vecchie, Valerio, vero? Ti piace? Gli anni 90. Allora, giudici. Sentiamo. Allora, si è visto che piace molto il canto, ti piace veramente tanto cantare. Io ti consiglierei di continuare a studiare il canto, perché puoi fare veramente, poi la tua giovane età, però dovresti iniziare sicuramente da un canto magari molto più semplice, secondo me curare maggiormente di più l'intonazione. Era molto emozionante. Stava tremando. Ma la tua prima esibizione in pubblico? Però No, complimenti però ci stavo comunque. tremando, infatti si sentiva pure dalla voce che stava. Sì, Voce sì. un po' tremolante, però te la sei cavata. Giocato Questo un po' l'emozione. Comunque bravissima, bravissima. Grazie Giulia. Grazie. Continuiamo a svelare qualche altro premio? Ma sì, dai. Ci siamo fermati al 7° posto e continuiamo al 6°, quindi un premio di buono cena pizza per 2 persone presso Pizzeria Peter Pan, via Trento 54 Sinai. Trovate tra l'altro qua anche la vendita di panini, sempre di Peter Pan. C'è Rita, vi aspetta Rita con panini Mi buonissimi. raccomando Rita, non andartene che dopo mi viene appetito, Buono per pizza, per una pizza più bibita presso Pizzeria Mythicus, via Espranus Solanas. Buono più per aperitivo, spritz o prosecco più taglierino per 2 persone presso Soft Solana, spiaggia Solanas. E buono Romy Park. 5° posto? 5° premio, pizza, bevanda e caffè per 2 persone presso Palma Caffè Risto in località Luceri a Sinai, alla zona industriale, e uno zippo, un accendino zippo offerto da Sagantina, il bar c'è qua nella strada provinciale per Villa Simius, e poi vi mandiamo a giocare nelle giostre con 2 buoni Romy Park. Bene, E cosa vediamo qua? vediamo degli sponsor, Ah, benissimo. ma io direi di fare una pausa Facciamo con una i pausa. concorrenti. Esatto. Che abbiamo come ospiti? Abbiamo oggi un ospite che si esibirà qua sul nostro palco, è un artista di Sinai, un artista locale, e vorremmo farlo sentire anche a voi. Mauro Porcu, ci sei Mauro? Vediamo un po'. Sei spostato? Dov'è? Ah, sei Eccoci qua, ciao Io ti stavo Mauro. cercando in fondo. Mauro, raccontaci Benvenuto. un po' la tua storia, insomma. Ti diamo proprio il microfono. Allora, io ho ripreso da qualche anno un progetto che avevo da ragazzo, ho ripreso da qualche anno un progetto che avevo iniziato da ragazzo, che poi ho sospeso, mentre invece una decina di anni fa ho ripreso e ho trovato una serie di collaborazioni che hanno fatto sì che si potesse concretizzare questo progetto qui. Oggi sono qui per farvi sentire alcuni brani
scritti e composti da me. Perfetto. E, in particolare il primo si chiama La Bella Vita, ci sono anche collaborazioni da parte di altri artisti locali, di ragazzi, esattamente. C'è anche Sensei, se non Sensei sbaglio, e Tech Piscedda, esatto, che sono rispettivamente un rapper e un beatbox molto conosciuti, che hanno preso parte a questo mio progetto con grande entusiasmo e li ringrazio. Perfetto. Li vedrete sul video. Li vedremo sul video. E poi ci fai anche un altro brano, Nel punto ideale. Nel punto giusto? ideale è un brano che ho scritto, praticamente descrivo quello che si può osservare dalla baita di Sydney, dove io vado spesso per farmi le corsette, perché sono un appassionato appunto di atletica. Va bene, mica come me. Potresti farlo anche tu. Prima o poi. Niente, lì, ripeto, cerco di descrivere diciamo, le sensazioni che provo osservando appunto il panorama che si può godere da quel punto. Perfetto, allora io direi di ascoltarti. Grazie. Che ne dici? Grazie. Bene. Qua. Mauro Porcu, più forte l'applauso. Taglia al centro. Siamo pronti in regia? Sì, ascoltiamo Mauro Porcu. La bella vita è quella che viviamo solo come vogliamo, giusto o sbagliato, l'ho sempre detto, la voglio solo come mi piace, per farla corta, se ti arrabbi poco importa, si può vivere anche senza te. Hanno provato in tanti a cambiarmi ma non si può, sono libero dentro, vivo ogni momento senza obbligo. Rimango me stesso, metto il buon senso, distingo le sfumature della mia vita pure se sono daltonico. Su di me non avrebbe scommesso mai nessuno, però viaggio per l'universo e mi sento su Nettuno. Ero solamente un puntino ed ora sono sempre più vivo, grazie a tutti quanti sogni nel cassetto che nutrivo. La bella vita è quella che ti fa volare e toccare il cielo, se giusto o sbagliato, mai lo saprò. Quello che so è come vivrò, tagliamo corto, non ti piace, poco importa. Non puoi decidere tu quello che voglio per me. Spero che d'ora in poi abbia fortuna, di sogni ne ho tanti. Voglio scegliere come sarà il mio futuro senza rimpianti. A volte si cade per terra, poi ci si rialza, per questo ti dico, chi vuol cambiarmi a suo modo è il mio peggiore nemico. Voglio vivere davvero bene, con la mente e il cuore insieme, nulla che mi contiene, trattiene, zero catene, sbagliare spesso mi ha permesso di certo di migliorare, ho quattro personalità dentro, mi sento qua a ritorare, tolgo tutto il male, sono disposto a barcollare, un mondo da raccontare, profondo pure più del mare. Ora sono vivo, grazie ai sogni nel cassetto io rivivo. La bella vita è quella che rende reali le tue decisioni, te l'ho detto più di una volta, parole al vento, nessuna risposta, non ti interessa, non hai capito. Quello che voglio lo scelgo da me, meglio così, che ognuno vada da sé. Spero che d'ora in poi abbia fortuna, di sogni ne ho tanti. Voglio scegliere come sarà il mio futuro senza rimpianti. A volte si cade per terra, poi ci si rialza, per questo ti dico, chi vuol cambiarmi a suo modo è il mio peggiore nemico. Spero che d'ora in poi abbia fortuna, di sogni ne ho tanti. Voglio scegliere come sarà il mio futuro senza rimpianti. A volte si cade per terra, poi ci si rialza, per questo ti dico, chi vuol cambiarmi a suo modo è il mio peggiore nemico.
Grazie, grazie. Basta ruotare nel punto ideale e guardare dove gli occhi sanno arrivare. Vedo i monti, lo stagno, il mare, colline, pianure, paesi, città. Quando penso quel punto ideale, sogno di stare là. Il cielo è pulito, arrivo di corsa, scoprirò cose nuove ogni volta. Basta guardare nel punto ideale e guardare dove gli occhi sanno arrivare. Il cielo è più splendente, giornata per me. Arrivo contento nel punto ideale. Vedo chiaro, vicino, lontano, la pace che cerco, la trovo qua. Mi faccio prendere da quel che vedo, come nel sogno che non finisce mai. Non so se esiste un posto più bello, dove sento solo i passi del vento. Gli occhi hanno sete d'acqua per l'anima, non posso perdere nessun particolare. Incantato davanti a quest'opera naturale. Basta ruotare nel punto ideale e guardare dove gli occhi sanno arrivare. Il cielo è pulito, sono vicino, il punto ideale a un passo da me. Una parte di mondo da un piccolo spazio, dove ritrovo la serenità. Il tempo vola, in un attimo è sera, ma so che tornerò. Non so se esiste un posto più bello, dove sento solo i passi del vento. Gli occhi hanno sete d'acqua per l'anima, non posso perdere nessun particolare. Incantato davanti a quest'opera naturale. Terrazze, bella vista, cesti in noi. Basta ruotare nel punto ideale e guardare dove gli occhi vogliono arrivare. Bravissimo Mauro! Grazie Mauro! Grazie. Che rivedremo più tardi, giusto? Giusto, dopo. Quindi a dopo. Vi ascolteremo altri due brani, grazie. E chiamiamo sul palco Ilaria Voltanella. La conosci da sempre Solanas, da quando sei nata? Beh, quando sono nata no, però... Subito dopo. Subito dopo, subito dopo. Che cosa farai Ilaria? Dicelo tu, direttamente. Ballerò. Che cosa ballerai? Si chiama Little Hollywood, giusto? Ecco a voi Ilaria. Vediamola, un applauso. Living in our own little Hollywood, we're washed up stars, but things got me good. We
got everything we need in our neighborhood. No fancy cars. Remember when we were 15, smoking in the park. Never really noticed you, but I was far. Dai con le mani. Remember Jimmy's pickup, drunk driving in the dark. If I think about it now, we didn't think at all. Oh. Living in our own little Hollywood. We're washed up stars, everything's got me good. We got everything we need in our neighborhood. No fancy cars, everything's got me good. I don't wanna know where it's gonna go, it's crazy living this life. Oh, oh. Living in our own little Hollywood. We're washed up stars, everything's got me good. Remember getting busted, graffiti on the wall. You laughed at me rebelliously with our hands tied up and all. I wonder what you've been up to. Jimmy's still the same. The old tree in our backyard still scarred by our names. I'm hanging on to everyone and all that we did at the time. I don't wanna know where it's gonna go. It's crazy living this life. Oh, oh. Living in our own little Hollywood. We're washed up stars, everything's got me good. We got everything we need in our neighborhood. No fancy cars, everything's got me good. I don't wanna know where it's gonna go, it's crazy living this life. Oh, oh. Living in our own little Hollywood. We're washed up stars, everything's got me good. We're washed up stars, everything's got me good. We're washed up stars, everything's got me good. Living in our own little Hollywood. We're washed up stars, everything's got me good. We got everything we need in our neighborhood. No fancy cars, everything's got me good. I don't wanna know where it's gonna go, it's crazy living this life. Oh, oh. Living in our own little Hollywood. We're washed up stars, everything's got me good. Bravissima! Ilaria, Ilaria. Senti l'applauso di Solanas, Ilaria. Ilaria, ma da quando è che fai ballo? 3 anni. 3 anni, da tantissimo quindi, ne ha Tantissimo. 6. Ho iniziato da presto. Da quando aveva 3 anni. Esatto. Parole giudici. Sentiamoli. Allora Ilariuccia, noi ci conosciamo molto bene. Tu in genere vieni sempre a ballare quando noi facciamo le serate, le esibizioni, quindi sappiamo che ti piace molto ballare. Però io ti devo dire una cosa. Quando la tua mamma ti dice di prepararti, ha ragione, è vero? Dov'è la mamma adesso? Davanti mi pare. È lì. No. La mamma di Ilaria dice sempre: Ilaria, devi studiare, è vero? Devi preparare una buona coreografia se vuoi far vedere appieno il tuo talento. E quindi, bravissima, io ti faccio i complimenti perché sei brava, però dovresti prepararti un po' di più, ok? Però bravissima. Martin? Allora, anche per me sei stata bravissima. Trovo che sei molto musicale, quando utilizzi proprio la musica per fare tutte quelle movenze, ed è una cosa molto importante per chi balla, quindi bravissima, brava. Ma l'hai inventata tu la coreografia? No. Sì. Ah, quindi, hai visto? Hai visto le È bambine? inventata lei, e mica quindi, l'ha copiato dai tutorial su YouTube. Esatto, È inventata mica... lei, Bravissima Ilaria comunque. Sarà valutato anche questo, sarà preso in considerazione. Mica da tutti inventarsi le coreografie. Esatto. Grazie Ilaria. Ancora un applauso ad Ilaria. Bene, e adesso l'atmosfera Ma si fa veterano anche calda. lui. Anche lui è un veterano, ma ha già Anche partecipato. lui, no, ha partecipato alle serate dei miei karaoke Ah, è vero, quest'estate. non al talent. Però non quindi. al talent. Continuiamo col canto. Abbiamo
Mondo Mucelli. Noto Mondo perché in realtà Raimondo Noto Mondo. Mucelli. Facciamogli un applauso. Che viene da Sinnai, giusto? Giusto. Ci dirà direttamente lui cosa ci canterà. Vieni Mondo, accomodati al microfono. Se vuoi toglielo pure. Cosa canterà? Cosa ci canti Mondo? Una canzone di Renato Zero, Nessuno tocchi l'amore. Ah, che Perfetto, bello. stai qua al centro dove c'è la X e ascoltiamo Mondo. Applauso. Non fatevelo dire, dai. Grazie. Sempre il bisogno di colpirsi o di ferirsi per capire questo amore che cos'è. Sezionare un cuore e farlo a pezzi per sapere se c'è stato un altro lui prima di te. Nascono sospetti che si insinuano e alimentano una già pericolosa gelosia. Tieniti indecisi questi letti di miracolo che a te si riduce a una bugia, temendo, fingendo, oppure fuggendo. Io mi fermerei davanti agli occhi tuoi, non permetterei alla noia di provarci mai, solo emozioni, sensazioni di autentica poesia. L'amore ci impegna e fa la parte sua. Noi concepiti per essere riamati, altrimenti perché ho tanta voglia di te, servirti e adorarti, capirti e rispettarti, il vero segreto, non perdere un minuto e poi nessuno tocchi l'amore. Non è normale che qualcuno abusi di te. Piacere non dovere amarsi, preoccuparsi che questo tormento finisca mai. Sempre più ripresi a ricordarti che tu esisti per staccare questa presunzione mia. Userò argomenti convincenti, io so come trattenerti, ho sempre pronta una magia. Con te supererei qualunque ostilità, impedendo al mondo di arrivare fino qua, il posto migliore per godersi la vita in libertà, navigare al di sopra delle messinità. È meglio se ci credi, se o prima non chiedi, molto meglio se puoi dare tutto di te. Apprezza il piacere di farti accarezzare e di perdonare chi non saprà raggiungerti più. Nessuno offenda l'amore, non è normale mai imprigionare quel cuore, lasciarlo morire. Impegnati tu a dare un senso alle cose, stabilirci finalmente una verità. Nessuno tocchi l'amore.
nessuno tocchi l'amore. Che nessuno tocchi l'amore. Grande Mondo! Nessuno tocchi l'amore. Ha fatto anche il balletto finale, Beh, perché ovviamente l'interpretazione è anche quella. certo, ci mancherebbe Anche altro. quella. Sentiamo un po' la Prego. giuria cosa ci dice, Mondo. Allora, io gli faccio tanti complimenti, io amo tanto Renato Zero, quindi complimenti per la scelta, però tu ascolti molto le canzoni, insomma, Sì, sì. vari autori. Certo. Dovresti curare tanti altri aspetti tecnici, però si vede tanto la tua passione, la voglia di cantare, quindi se lo fai dal punto di vista amatoriale continua veramente, perché si vede che stai proprio bene quando canti. Il canto è anche una liberazione, uno sfogo, Certo, giusto Mondo? certo, certo. Quindi ci sta sempre e comunque. Fabiano? Grazie. Bravo, continua, come diceva Angelica, ad ascoltare musica, tante canzoni, continua a esercitarti, ok? Continua con questa passione, bravissimo. Perfetto. Ok, grazie. Grazie Mondo, ancora un applauso. Bravo Mondo. Sveliamo un altro premio, solo uno. E svelalo tu. Lo allora. svelo io? Vai. Eravamo fermi al quinto premio, andiamo avanti col quarto. Buono pizza e bibita per 3 persone presso il veliero via al mare Solanas. Più tubo estensibile yo-yo offerto da Termoidraulica di Serrenti Vincenzo via Perra Sinnai. Più buono sconto di 30 euro per corso di fotografia presso Insoliti Scatti di Carlo Soro, piazza Sant'Isidoro Sinnai. Più buono per aperitivo, spritzo prosecco, più taglierino per 2 persone presso Soft Solanas, spiaggia Solanas e 2 buoni Romi Park. Tutti gli sponsor li potete comunque vedere in rotazione ogni tanto nello schermo alle nostre spalle. Io ci tenevo a ringraziare anche Radio Golfo degli Angeli e Radio 89 Classic, che in questi giorni hanno sparato il nostro sponsor, il nostro spot in Ci rotazione. si aiuta tra radio, Quindi, esatto, oltre a Radio Fusion ovviamente, Esatto. che è organizzatrice della manifestazione. Bene, bene. Andiamo avanti con il ballo. Chi abbiamo Annunciala adesso? tu. Aurora Casula. Vieni Aurora. Anche lei... Piccolina, 6 anni e mezzo. C'era anche giusto? l'anno scorso Aurora, Questo Ciao, significa che la manifestazione piace. Esatto. Se partecipano. Titolianova, giusto? Giusto Aurora? Sì, giustissimo. Giustissimo. Anche se sei molto a Solanas anche tu ogni tanto. Certo, ma È ovvio, certo. Vacanza, oh, le vacanza va a Solanas, dove devi andare? Mi sembra giusto. Cosa ci balli? Miraculous. Miraculous. E allora, vediamola. Vai. Vai Aurora. E l'applauso dov'è? Dai. Ancora qui a scuola, ma io penso a lui che adesso è qua. Se guarda me, non so perché mi sento un po' più fragile. Il mondo gira poi, io tocco le nuvole, ma il sole scenderà ed io diventerò miracoloso. Se non va con me, il male si deve arrendere. Miracoloso, fortuna che l'amore è potente dentro me. È un gatto che sta bene ma di notte penso solamente a lei. Più forte se è qui con me, mi tira su se sono giù. Oh no,
Bravissima Aurora. Brava, brava. Aurora, anche a te la stessa domanda che mi ho fatto prima. Da quant'è che studi ballo, scusa? 4 anni. 4 anni. E la coreografia chi l'ha fatta? Io. Ecco qua. giusto. Ecco, cioè questa è la spontaneità dei bambini che riescono, nonostante l'emozione, nonostante un pubblico così partecipato, a elaborare una coreografia così. sì. Sul momento l'hai fatta? Pensate. Secondo me anche l'aria di Solana, Esatto, che dà creatività. dà creatività. Sentiamo Prego, un po' prego. i giudici. Vieni Aurora. Allora, sei stata bravissima, anche tu dimostri di essere molto musicale. Però il consiglio che ti voglio dare è quello di studiare veramente tanto per raggiungere sempre di più i risultati, ok? Brava Aurora, anch'io ti dico la stessa cosa. La prossima volta porta qui una coreografia che hai studiato, perché sei bravissima ad improvvisare come Ilaria, perché voi lo fate spesso, no? Siete due che ascoltano la musica e ballano, però poi noi vogliamo anche vedere qualcosa di concreto, perché sappiamo che voi siete molto brave, quindi prossima volta super coreografia, ok? Bravissima. Magari assieme Grazie. il prossimo anno faranno una coreografia assieme. Magari preparate qualcosa assieme. dai. No, si rifiuta. Come no? Non la vuoi assieme a te. Come no? Vabbè. Questo è così. È agonismo questo, è Prego, una sfida. Io volevo ricordare una cosa, perché continuano ad avvicinarsi persone per iscriversi. Le iscrizioni sono chiuse. Avete avuto tempo oltre un mese per iscrivervi, quindi Abbiamo fatto pubblicità un po' dappertutto. per questione di tempo non possiamo accettare altre iscrizioni. Anzi, una cosa, se volete essere aggiornati sugli eventi che vengono comunque proposti anche a Solanas e Sinne e dintorni, andate sulla pagina di Radio Fusion tramite il vostro cellulare su Facebook, mettete il mi piace e vedrete qualsiasi nostro evento e potete prenotarvi prima in tempo, giusto Laura? Esatto, preparatevi già per l'anno prossimo, sperando che ci sia anche l'anno prossimo. Sperando che ci sia anche l'anno prossimo. Sperando di avere anche Don Gianni sempre con noi. Esatto. Andiamo avanti? Adesso siamo una canzone impegnata. Una canzone impegnata. Qua ci vuole voce. Ci vuole molta voce. E per una voce potente, possiamo dire così, come la prossima, chiamiamo sul palco Stefano Catelani. Dove sei Stefano? Vieni. Viene da Firenze, giusto? Avviciniamo anche il microfono. Stefano vorrà anche l'aiuto del pubblico a un certo punto, ve lo anticipo, quindi fate molta attenzione alla sua esibizione, giusto Stefano? Giusto, anche stavo pensando di cedere il posto a qualcun altro, perché oltre a essere difficile questa canzone ho scoperto che non c'è nemmeno il testo lì. No, e quindi c'è solo la base. Di dare forfait, però siccome ho fatto una scommessa con mia figlia allora ce la devi di fare. andare sul palco nonostante la paura, allora Diamo il titolo della canzone, abbiamo detto molto difficile, è Giacomo Puccini, Nessun dorma. Prego. Ascoltiamo Stefano Catelani. Se mi date Vai, una mano vai. dovete fare il coro, perché il coro nella base non c'è e il coro è semplice, dovete semplicemente fare na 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 na. Ci proviamo? Speriamo, vai, speriamo bene. Nessun dorma, nessun dorma, pure o principessa nella tua fredda stanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza, ma il mio mistero è chiuso in me. In nome mio nessun saprà, no, no,
mia. Tramontate stelle, all'alba vincerò, vincerò, Bravissimo! ci ho provato. E c'è stato anche l'aiutino però, Un aiutino dal pubblico. Eh sì, l'aiutino era della nostra Angelica De Sì, perché soprano lirico, quindi ti ha dato una mano. Un brano molto molto difficile, comunque bravo per il coraggio di volerlo cantare. Va bene, comunque la sfida da questo punto di vista è vinta, il risultato fa un po' così così. Perfetto, sentiamo che Fabiano cosa ne pensa. Questo è un brano difficile, però ti ammiro perché comunque diciamo ci hai provato sia sull'acuto, c'è stato l'aiutino come ha detto Matteo, soprattutto nei passaggi un po' contorti. È un brano lirico un po' particolare che ha bisogno... È ovvio, ripeto, era una scommessa. Bravo, però diciamo molto interessante, bravo. La figlia sarà sicuramente felice. Dov'è sua figlia? Dov'è la figlia? È felice, È sicuramente. felice? Sì, è Orgogliosa del padre. Certo, l'importante è sempre quello. Grazie a te. Bene, l'applauso spontaneo ci sta. Ma il pubblico si sta divertendo secondo te? Vi state divertendo? E c'è già un vostro preferito tra le diverse... No? Sì? No, non ancora. Chi fareste vincere? Tutti alzano la mano. Avranno i loro preferiti tra sicuramente conoscenti. Infatti, certo. E invece la giuria cosa ne pensa di tutte le varie esibizioni che si sono susseguite? Fino a Chi questo parla? momento. Un commento generale sulle esibizioni fino a questo momento. Mi passano il microfono, sembra un po'... sarà per questo. Fabiano, tu sei ormai Sei un veterano, un veterano, quindi Ma io invece dico proprio quello che stiamo dicendo tutti noi della giuria, i complimenti sia ai nostri candidati, possiamo dire, e sia anche al pubblico che è qui presente e volentieri partecipa a questo festival che è molto interessante e molto bello anche. Quindi complimenti, questo è quello che io voglio dire. benissimo. Che ne dici? Applauso e... Dillo tu adesso, un altro premio vuoi dire? Un altro premio. Ah, ti ho letto nel pensiero. Siamo arrivati al terzo premio. Il terzo premio ha un valore di circa 100 euro, in buoni ovviamente, quant'ha in premi, e consiste in un buono frutta e verdura da 25 euro da utilizzare presso i supermercati Sigma di Sydney, Settimo San Pietro e Maracalagonis. Poi abbiamo 3 bottiglie di vino che sono lì alle nostre spalle, offerte da l'Enoteca Vinum di Boassa, in via Giardini a Sydney. Ancora un buono per 2 lettini e un ombrellone, relax, perché ci si rilassa al Vanity Beach qua a Solanas. Ancora sempre nei pressi del Vanity vi potete fare un bel aperitivo con uno spritz prosecco più un taglierino per 2 persone presso Soft Solanas. Ancora 10 euro in buoni carburante da utilizzare presso la stazione di servizio Esso in via Roma a Sydney. Andiamo avanti con Chiara Balestrieri.
si presenta in disciplina ballo e ballerà per noi in un brano di Ramone Sapienza, Takata Takabro. Vieni Chiara, vieni. Chiara viene da Parma, giusto? Sei in vacanza qua a Solanas? Sì. Da quando vieni qua a Solanas? È il primo anno? Sì, questo è il primo anno. E ti piace? Molto. Ah, siamo contenti. Chiara, in bocca al lupo. Applauso. Oye, sí, de nuevo aquí Rodríguez Pati. ¿Tú sabes qué cosa es el tacatá? ¿Te gusta el tacatá? A mí me gusta cuando las mamitas hacen tacatá. Tacatá, bro. Dale mamacita con tu tacatá. Dale mamacita, tacatá. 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 Mira cómo dice mi tacatá. Que empiece la fiesta, tacatá. La gente bailando el tacatá. Todo el mundo gritando, tacatá. Sube el volumen de tacatá. Mueve tu culito, tacatá. También el pechito, tacatá. Román esa pieza, tacatá. Oye, para la gente que le guste el tacatá, ahora digo, ataca bro, ataca yo, el mío también. La gente bailando y tú bla bla bla, que se ataca yo, que basta ya. Despierta muchacho, llegó el tacatá, que a todos les gusta. Ay mamá, te veo atacado y bien sofocado, escribiendo cositas desesperado, inventa una cosa nueva, rajao. Tacatá, bro, dale mamacita con tu tacatá, dale mamacita, tacatá, dale mamacita con tu tacatá, dale mamacita, tacatá, dale mamacita con tu tacatá, dale mamacita, tacatá, dale mamacita con tu tacatá, dale mamacita, tacatá. Mira cómo dice mi tacatá, que empiece la fiesta, tacatá, la gente bailando el tacatá, todo el mundo gritando, tacatá, sube el volumen de tacatá, mueve tu culito, tacatá, también el pechito, tacatá, que empiece la fiesta, tacatá. Está criticando mi música buena que hago con amor para todas las nenas. Dale, tómate un vaso de agua con canela y verás muchachito te pasan las penas. No juegues conmigo que yo soy candela, tú sabes que yo soy el rey de las nenas. Oye muchacho, tú sabes que soy candela, tú sabes que soy el rey de las nenas, el que pone la cosa buena. Y ya todo el mundo sabe que lo canta es de La Habana. Dale mamacita con tu tacatá, dale mamacita, tacatá, dale mamacita con tu tacatá, dale mamacita, tacatá, dale mamacita con tu tacatá, dale mamacita, tacatá, dale mamacita con tu tacatá, dale mamacita, tacatá. Mira cómo dice mi tacatá, que empiece la fiesta, tacatá, la gente bailando el tacatá, todo el mundo gritando, tacatá, sube el volumen de tacatá, mueve tu culito, tacatá, también el pechito, tacatá, que empiece la fiesta, tacatá. Hacete tacatá que te gusta a ti, mami. Tacatá, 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 bro. Bravissima! Brava Chiara! A Chiara facciamo una domanda, visto i precedenti, Sta ossia, affannando un po', sì, ossia la capacità di elaborare una coreografia, e tu hai la coreografia, Chiara? Ecco, quindi ci sono anche altre ragazzine, Tutte bambine. coreografe sono. E lo facevo anch'io, Sì? Io davanti allo specchio però, mi divertivo a inventare coreografie. Vorrei essere stato lì a filmarti, guarda. No, ci sono alcuni filmini ma che rimarranno segretissimi Mannaggia, oh. a casa mia. Prego, i giudici. Allora Chiara, sicuramente tu ti fai ispirare dalla dubstep, giusto? Ti piace questo stile? Perché quello che fai assomiglia molto. Quindi abbiamo visto che ti stanchi tantissimo e sicuramente ti tieni in forma. Sì. E fai ballare anche qualcun altro in casa?
Solitamente non ballo molto spesso a casa. Ah no? No. Dove balli in genere? In camera da letto. In camera, Camera quindi mia. ti prepari le tue coreografie da sola. Brava. Chiara, io ti auguro di poter coltivare questa tua passione, magari proverai a frequentare un corso, a studiare per migliorare sempre di più. Che ne pensi? Pensi di no? Lo fai solo a Solanas quando vieni in vacanza? Sì. Bravissima. È anche occasione di Solanas Got Talent per Ma l'ho detto che l'aria di dimostrare, Solana esatto. attira la creatività. L'importante è che ti sei divertita. Molto. Brava, Ecco brava. qua. Grazie Chiara. Grazie. E adesso è il turno di un uomo che ha 72 anni ma non li dimostra. Antonio Mattana. Vieni Antonio. Anche lui da Sydney. Canterà Antonio. Tra l'altro ha filmato quasi tutta la manifestazione. Sì, è un reporter. Un Mario, reporter. attento che ti ruba il lavoro Antonio. Antonio ci canterà una canzone difficile. Una canzone. Esatto, qualcuno che filma Antonio adesso. Chi è Qualcuno... che ha il cellulare con Facebook? Scusate. facciamo la Prendete tutti diretta. il cellulare e fate la diretta con Antonio, dai. Vai, così qualcuno poi la troviamo. Accendiamoli il microfono. Antonio ci Antonio. canterà una canzone di Albano, Libertà, giusto? Libertà, sempre libertà, speriamo che ci sia sempre. Sentite giusto? che voce, che vocione. Vai Antonio. Forza. Scende la sera sulle spalle di un uomo che se ne va. Oltre la notte nel suo cuore un segreto si porterà. Tra case e chiese una donna sta cercando chi non c'è più. E nel tuo nome quanta gente non tornerà. Libertà, quanto hai fatto piangere, senza te, quanta solitudine. Che avrà un senso vivere, io vivrò per avere te. Libertà, quando un coro si alzerà, c'è carta bianca sul dolore, sulla pelle degli uomini. Cresce ogni giorno il cinismo nei confronti degli uomini. Ma nasce un sole nella notte dei cuori dei deboli. E dal silenzio una voce rinascerà, cercando te, libertà, quanto hai fatto piangere, senza te, quanta solitudine.
vivere, io vivrò per avere te. Libertà, quanto hai fatto piangere, senza te, quanta solitudine, fino a che avrà un senso vivere. Io vivrò per avere te. Grazie, grazie davvero. Grazie. Antonio, vediamo. Da quanto canti, Antonio? Sì, da sempre. Così per gioco. Così per gioco da tanti anni. Da tanti anni, sì. Sei un veterano del karaoke. Sempre solo e solingo, sì. Sentiamo un po' mi diletto. i nostri Faccio giurati. i miei complimenti, Ai, questi sono Antonio. cattivelli, Cattivi. Complimenti Antonio perché si vede che studia. C'è un bel timbro vocale, bella sonorità proprio corposa e un sostegno anche del fiato. Grazie, mi fa piacere. Detto da lei. Anche l'intonazione, complimenti. Grazie. Continua a studiare. Grazie, soprattutto a divertirmi. Dai, studiare ormai. Grazie. Ti faccio una domanda, Antonio. Certo. Sei mai stato in qualche coro? No. Mai? No. Hai una voce da basso, È vero. È un bel timbro. Grazie. Va È piacere. anche esercitata perché se effettivamente fai karaoke. Ma così ogni tanto, non è che sono assiduo, ma comunque quando capita lo faccio volentieri. Bene, continua, bravo. Grazie a voi, grazie, Grazie, buona Antonio. serata, grazie. Grazie. Continuiamo sempre con il canto. Chiamiamo sul palco Carlo Orru. Carlo Orru, vieni Carlo, un applauso. Sempre da Sydney. Carlo 20 anni, ci 20 canta una anni. canzone un po' più recente, ci vuole. Francesco Gabbani, giusto? Il titolo lo direi direttamente tu? Tra le granite e le granate. Va bene, grazie Carlo, prego. Ascoltiamo Carlo Orru. Oggi il paradiso costa la metà, lo dice il venditore di felicità. In fuga dall'inferno finalmente in viaggio, la tua vacanza in un pacchetto omaggio. Foto di gruppo sotto il monumento, turista al campo di concentramento. Sulle stanze rovesciate, passato di speranza voi che entrate. Estate, na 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 na, na na na. Dai tutti, vai! Na na na, di dove siete? Come che state? Si state bene, estate. Macellerie sudate in coda nei musei, hotel di lusso nei villaggi dei pigmei. Gente sana, il corpo fatiscente, antologia della vacanza intelligente. La tua vita a largo da una vita intera, fiscalmente sulla bufera. Tra le garrite e le granate, lasciate di speranza voi che entrate. Estate, na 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 na, na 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 na, na na na, di dove siete, come che state, si state bene, estate. Na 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 na, na na na, di dove siete, come che state, si state bene, estate. Eppure non partiamo mai, ci allontaniamo solo un po', siamo la
Bravissimo Carlo. Carlo. Senti l'applauso di Solana. Emozionato Carlo? Un po' emozionato, di la Emozionato. verità. Sentiamo i giudici, Sentiamo, forza. dai. Ah Carlo, ma sei appassionato di canto, giusto? Sì. Canti da molto? Sì, Quanto più o meno? 10 anni credo. 10 anni. Va bene. Allora, è importante che se proprio ti piace il canto devi lavorare un po' di più sull'intonazione, il registro acuto, mi raccomando. Vanno sostenuti i suoni, un po' di diaframma, va bene? Pian pianino, continua così, continua a esercitarti, va bene? Bravo. Grazie Carlo. Bravo, ha scelto una bella Aspetta canzone Carlo, vieni, sentiamo. ed è riuscito ad animare anche la piazza. vero? Esatto, e quello non E quello è è importante, male. È un bravo, futuro da bravo. animatore, fare il presentatore al mio posto. Ti piacerebbe? Sì. Lo proponiamo al nostro service di Mario, magari. Dai, magari, va bene, grazie Carlo. Andiamo avanti con il canto, giusto? Giampaolo Spano. Giampaolo Spano, vieni. Buonasera Solanas. Non dire niente, fra un minuto il giorno nascerà e l'uomo che io ero morirà. Amica mia, questa casa non è casa mia, col primo vento caldo non me ne andrò. Cielo grande, il cielo blu, quanto spazio c'è lassù, cammino solo e non ti sento più. Cielo grande, il cielo blu, al tuo fianco c'eri tu, ed il giorno che nasce cancello il segno di te. Un giorno insieme a lanciare sul fiume Sassi e poi capire cosa siamo in fondo noi. Amica mia, so che forse tu non capirai, ma l'uomo no, non è contento mai. Mai cielo grande, il cielo blu, quanto spazio c'è lassù, cammino solo e non ti sento più. Cielo grande, il cielo blu, quanto spazio c'è lassù, cammino solo e non ti sento più. Cielo grande, il cielo blu, quanto spazio c'è lassù, cammino solo e non ti sento più. Cielo grande, il cielo blu, quanto spazio c'è lassù, cammino solo. Bravissimo. Grazie Giampaolo. Giampaolo. Sentiamo i giudici. Prego giudici. Allora Giampaolo, Vai pure se vuoi. quello che ho sentito è che c'è Buonasera. molto, buonasera, molto sentimento.
Grazie. Questo è quello che mi hai trasmesso, veramente mi ha colpito tanto. Ci sarebbe da studiare un pochino in più, però è molto bella la canzone che hai scelto, forse anche il fatto che eri seduto, quindi sostegno anche un po' del fiato sicuramente, da mancare poi l'emozione che hai trasmesso anche, però bravo. Grazie. Bravo, bravo. Fabiano? Sì, anch'io ho visto che anche il pubblico un po' ha partecipato con questa canzone, c'è stato quel momento proprio... Fatti piacere. Sì, qui hai trasmesso proprio questa emozione. Bravo, continua così. Grazie. Grazie Giampaolo. Grazie Ultimo per un applauso per applauso. lui. E andiamo avanti con un'esibizione di carattere strumentale. Luciano Cambai. Luciano. Strumentale perché suonerà l'armonica, giusto? Esatto, L'armonica sì. Bocca. Sta preparando lo strumento. Va bene. Diciamo solo che di Maracalagoni, sono base lontanissimo da qua. Dopo di lui avremo altre 3 esibizioni, quindi si cominciano a preparare Michela Ligas, Alessio Marzeddu e Gianfranco Fadda. Diciamo gli altri, il secondo premio nel mentre? Sentiamo il secondo premio. Allora, il secondo premio di valore di circa 130 euro, cena completa per 2 persone presso il prestigioso ristorante Ranch Steakhouse via Gennargentu 19 Sinai, comprensivo di antipasti, secondi di carne, acqua e vino della casa, caffè e amaro. Buono gastronomia da 25 euro da utilizzare presso i supermercati Sigma di Sinai, Settimo San Pietro, Maracalagonis, 20 euro in buoni carburanti da utilizzare presso la stazione di servizio Esso via Roma Sinai, una bottiglia di Tener Banfi Sauvignon Chardonnay offerto da Sacantina Solanas e 3 buoni Romy Park. Prego Luciano. Bene. Sistemiamo bene il Posizioniamo microfono. al meglio il microfono, in modo da far sentire bene lo Un applauso per Luciano. Suonerà la Paloma, non l'abbiamo detto, eh? Thank
Luciano Bravo Cambai. Luciano. Senti Mara Calagoni. Il pubblico sul di fan Mara, club che sempre viene. caloroso. C'è mezza Mara. C'è qua. mezzo a Mara, esatto. Hai portato il fan club? È pesante questo, non è che... Signor Luciano, da quando è che suona l'armonica? Questi testimoni, io sono di Sinai, a 12 anni lo suonavo già. Quindi comunque c'è Autodidatta, tanta quindi. esperienza e tanta storia in questo strumento. Al forno del pane ed ero in bicicletta col coso pieno di pane e con l'armonica a suonare. Bello, bella, Forza, bella giudici. storia. Sentiamo i giudici. Bello, quindi nel forno del pane, quindi suonava, distribuiva il pane e suonava così. Ho imparato così, a furia di provare. Bravo, comunque è uno strumento che dà delle emozioni anche questo. Sì. C'è difficoltà nel suonarlo, una respirazione perché- particolare, cosa comporta? Insomma? Appunto ci vuole il soffio, io ormai sono già un po' anzianotto e il respiro Il diaframma non è un po' traballante. perché sono un vigliacco fumatore, per quello il respiro manca. Va Magari bene, buttiamo la sigaretta e viene anche meglio il pezzo. Esatto, che fa male cicca. fumare. La cicca. Vabbè. Va bene, però ha trasmesso comunque delle emozioni, qualcosa di particolare, perché non è uno strumento che si suona tutti i giorni, non è uno strumento che si suona io lo- nell'orchestra, insomma. Ma poi io lo suono così ogni tanto, non è che sia ogni giorno con questo. Bravo comunque. Fabiano? Grazie. Allora continua a suonare, va bene? Farò un respiro. Bravissimo. Grazie. Grazie Luciano. Grazie, ancora un applauso a Luciano. E continuiamo col ballo Michela Ligas. di Sinai. Dov'è Michela? C'è? Eccola qua, sta arrivando. Eccola qua, c'è anche la sedia. Ciao Michela. Vieni pure, ci dici direttamente tu il titolo del ballo? Is a Man. Prego Michela. Vediamola. Sfumiamo pure. Bravissima. Bravo Michela, che se non sbaglio fa ballo, perché ricordo qualche sua esibizione a vari spettacoli di Sinai, vero? Giusto? Vieni pure, sentiamo i nostri giudici. Allora, per me è molto brava, purtroppo il pavimento è quello che è e quindi magari non sei riuscita a esprimerti al meglio, però sei stata veramente tanto brava. Bravissima Michela, per me è super, anche se hai avuto un po' di difficoltà con il pavimento, però per me è top, bravissima. Brava Michela. Grazie. Continuiamo col ballo, giusto? Continuiamo col ballo. Abbiamo
Alessio Marzeddu c'è? Non c'è, mi dicono dalla regia. Ah, ok. È lì negli autoscontro. Vabbè. Andiamo al prossimo allora, l'ultimo. Canto, Gianfranco Fadda. Gianfranco Fadda, vieni. Che l'anno scorso ha vinto il premio Simpatia, la forma di formaggio. E adesso ci facciamo dire anche se era buona, perché l'ho un po' invidiato l'anno scorso, devo dire la verità. Di Maracalagonis, Gianfranco. Sì. Era buono il formaggio? Buonissimo, ottimo. Bene, cosa ci canti oggi? Gloria. Gloria. Di Umberto Tozzi. Ascoltiamolo. Applauso. Dai, tutti con le mani. Gloria, manchi tu nell'aria, manca ad una mano che lavora piano, manca questa bocca che cibo più non tocca, è sempre questa storia che lei la chiamo Gloria, Gloria sui tuoi fianchi, la mattina nasce il sole, entra odio ed esce amore, dal nome Gloria, Gloria, manchi tu nell'aria, manchi come il sale, manchi più del sole, scegli in questa neve che soffoca il mio petto, Gloria, Gloria, chiesa di campagna, acqua nel deserto, lascio aperto il cuore, scappo senza far rumore, dal lavoro, dal tuo letto, dai gradini di un altare, ti aspetto Gloria. Per fingerci nel giorno e invece di dormire con la memoria torna, io tuffo nei papaveri di una terra libera, per chi respira nebbia, per chi respira rabbia, per me che senza gloria, volte nuda sul divano, faccio stelle di cartone, pensando a gloria, Gloria, manchi tu nell'aria, manchi come il sale, manchi più del sole, c'hai questa neve che soffoca il mio petto, aspetto Gloria, Gloria, chiesa di campagna, acqua nel deserto, lascio aperto il cuore, scappo senza far rumore, dal lavoro, dal tuo letto, dai gradini di un altare, ti aspetto Gloria. E l'applauso spontaneo per Giampaolo. Addirittura standing ovation. Hai visto? Bravissimo. Cosa perché c'è molta gente di Mara. Sì.
C'è addirittura si chiede. Proponiamo al sindaco di Mara di fare Mara Got Talent. A Cravonni. A Cravonni, nella pineta nuova. Insieme alla Cravonni. Tanto è già illuminata, no? Bene. Prego, i giusti giudici. Sentiamo un po'. Cosa possiamo dire? Non siate C'è un cattivi. brano che ha coinvolto, vedo, tutto il pubblico, quindi bella scelta anche noi, vero? E ti sei emozionato però all'inizio, vero? Sei partito un pochino in ritardo. Esatto, in ritardo. Devi curare magari questi aspetti ritmici, un po' la respirazione, il coordinamento, un po' di queste cose, l'intonazione, studiare di più. Quanto vabbè. studi? Vabbè, io mi diletto a fare Lo fai per cantarsi, passione, così, un po' karaoke, per divertirti. Niente di più. Vabbè, va bene anche Mi quello. diverto. Bravo. Questa è la cosa più importante. Divertirsi e far divertire. Esatto. Bravo. Nulla di più. Grazie Tira a così. voi. Grazie. Allora, ci dicono che Alessio Marcedu c'è, che è arrivata anche la base. Sì, Marco, adesso ti arriva la base di Alessio Marzeddu, facciamo tutto Abbiamo in detto- diretta. Però svegliamo il primo premio. Ah, l'abbiamo certo. ancora E chi detto. lo dice, tu o io? Primo premio, valore di circa 350 euro. C'è un book fotografico presso i soliti scatti di Carlo Soro in piazza Sant'Isidoro a Sinnai. 3 bottiglie di vino, Baccu, Briazzu e Bagamundu, e una bottiglia di vino Bagasseri, si chiama così? Si può dire. È un brevetto. Che sono offerti da Baccu Società Agricola SRL. Sono dei vini molto pregiati che hanno un costo anche abbastanza sono buoni, quindi per questo sono il primo premio. Poi abbiamo un buono pranzo da 70 euro offerto dal ristorante da Barbara qua nella strada provinciale per Villa Semius, anche lì ma io non vinco mai questi premi, mi tocca mettermi a Io mi cantare. sa che l'anno prossimo Canta, canto, partecipo e così. così almeno qualcosa ti buono. danno, visto che Esatto. noi vabbè, andiamo avanti. Poi non è finito, perché c'è anche un buono per 2 lettini e un ombrellone presso il Vanity Beach dal 25 agosto in poi, perché è tutto pieno. Il Vanity Beach prima ovviamente è uno dei più gettonati di Solanas. E poi ancora un buono aperitivo spritzo prosecco più taglierino per 2 persone presso Sof Solanas. E poi ancora vi facciamo giocare in attrazioni del Rumi Park con 3 buoni presso Rumi Park. Ce l'abbiamo, Alessio? Alessio, vieni pure, eccoci qua. Dall'abbigliamento si capisce che l'esibizione sarà di ballo hip hop, giusto Alessio? Perfetto. Il titolo dell'esibizione? Non ce n'è. Freestyle, perfetto. Non ce n'è. Vediamolo.
Alessio. È arrivato per ultimo tra le esibizioni, ma mi sa che darà del filo da torcere a tutti gli altri concorrenti. Eh sì, mi sa proprio di sì. Vieni un po' qui che sentiamo la nostra Sentiamo giuria. i giudici. Bravissimo, io devo dire è quello che stavo aspettando un po' da tutta la sera, nel senso volevo vedere un talento, una passione, una fusione con la musica. Questo è quello che mi aspettavo, posso solo dirti bravo. Grazie mille. Complimenti, bravissimo, bei blocchi, veramente, veramente studiato poi nei minimi dettagli la coreografia sulla musica, bravissimo. Grazie mille. Bene, cioè, associamo anche noi dal punto di vista musicale, ritmico, complimenti. Bravo Alessio, bravo, Grazie bravo, mille a bravo. tutti. Resta qua vicino perché mi sa che qualche premio per te ci sarà. qualche Stai premio. qua in zona. Ok, grazie. Adesso Adesso sono esibiti tutti, sì. Adesso facciamo la conta dei voti. che ho visto che sono... Sei molto la giuria è agguerrita, molto, sì. molto critica oggi. È molto puntigliosa, guarda bene nei dettagli le Giustamente, esibizioni. giustamente. Nel frattempo, nel frattempo che noi facciamo la conta, arriva il nostro Mauro. Mauro Porco, facciamogli un applauso. Cambio subito umore, se mi inoltro nel verde. Che meraviglia davanti agli occhi, 100 toni di verde, tante specie di fiori, 100 forme di foglie, vicini altri colori. Sarà tutto finto con l'acqua che scorre, l'odore dell'erba, i profumi dei fiori. Scopro sensazioni fuori dal normale, benessere intenso, sarà tutto reale. Quindi simpatico. Ancora più bello quando c'è il sole, filtrando disegna figure di luce, quello che appare dipinto perfetto, di rara bellezza, che dà forza alla vita. Sarà tutto finto con l'acqua che scorre, l'odore dell'erba, i profumi dei fiori. Scopro sensazioni fuori dal normale, benessere intenso, sarà tutto reale. Quindi simpatici di blu. Sarà tutto finto con l'acqua che scorre, l'odore dell'erba, i profumi dei fiori. Scopro sensazioni fuori dal normale, benessere intenso, sarà tutto reale. Quindi simpatico. Guidi simpatici blu.
così, di certo non si può, funziono meglio, sai, non l'avrei detto mai, dalla testa fino al muscolo più piccolo che ho. Mi piace correre senza motore, mi piace correre in discesa anche per ore, mi piace molto, sai, non l'avrei detto mai, non posso più farmi a meno, rinunciare non potrei. Mi piace proprio, sai, non l'avrei detto mai, non posso più farmi a meno, rinunciare non potrei. Se corro in piano poi ci sono giorni che mi ritrovo all'arrivo con gran facilità, è proprio vero che allenarsi premia, quando i muscoli rispondono fatica non c'è più. Mi piace correre senza motore, mi piace correre in salita anche per ore, mi piace proprio, sai, non l'avrei detto mai, non posso più farne a meno, rinunciare non potrò. Mi piace correre senza motore, mi piace correre in discesa anche per ore, funziono meglio, sai, non l'avrei detto mai, dalla testa fino al muscolo più piccolo che ho. Correre. Mi piace correre senza motore, mi piace correre in pianura anche per ore, funziono meglio, sai, non l'avrei detto mai, non posso più farmi a meno, rinunciare non potrò. Mi piace correre senza motore, mi piace correre in salita anche per ore, funziono meglio, sai, non l'avrei detto mai, dalla testa fino al muscolo più piccolo che ho. Dalla testa fino al muscolo più piccolo che ho. Bravissimo Mauro! Grazie. Grazie. Grazie a te per essere stato con noi. Allora, intanto c'è il fermento, siamo, c'è il fermento in giuria, non ci siamo quasi ancora. finito. Esatto. Cosa vogliamo dire? Io comincio a prendere le buste. Inizi a prendere le buste, i premi li abbiamo già tutti. Perché quest'anno siamo organizzati, abbiamo 10 buste. Io solitamente devo andare a cercare lì a... Ogni volta devo andare a cercare in mezzo al casino della mia borsa. Questa volta siamo organizzati. Ringrazio per questo anche Valentina che ci ha dato una mano. Brava! Grazie a Vale. Ma il primo simpatia lo iniziamo a dare, o no? Ma ce l'abbiamo? Non ce l'abbiamo. Rita! Rita! Ce lo dai un panino come primo simpatia? Sì, ce lo dà, garantisco io. E questo A chi lo diamo? A chi lo diamo? A chi è che è stato simpatico? Chi è stato simpatico? Chi è stato simpatico? Non si sente. Non si sente? Cosa ha detto? Gloria! Gloria! Ha vinto anche l'anno scorso. Io quest'anno scegliere qualcun altro che non ha vinto l'anno scorso. darei il premio simpatia a Mondo! Mondo! Mondo, puoi andare da Rita a prendere un panino o qualcosa da bere. Te lo offriamo noi, va bene? Rita, hai sentito? Rita mi ha detto che c'è dato anche il buono per pizzeria Peter Pan, esatto. e poi qua la troverete tutte le feste sino alla fine. Certo. E potrete usufruire. È buono, è buonissimo il panino. no? Abbiamo la classifica, ragazzi. Ok. Vabbè. Partiamo dal 10° posto. Partiamo col 10° posto. Iniziamo a prendere anche la busta per il Si premio. classifica al 10° posto Gaia Morgera. Bravissima Gaia! Vieni Gaia a ritirare il premio. Ricordiamo cosa vince. Buono per aperitivo, spritz o prosecco più taglierino per 2 persone presso Sof Solana Spiaggia.
Buono colazione valido per 2 persone presso bar di Michela Rubio, fronte Piazza Solanas. Bravissima Gaia. Perfetto, un applauso a Gaia. Nono posto? Nono posto, l'esibizione di ballo Gioia e Melissa Pintus. Vedete qua a ritirare il premio. Allora, ricordiamo cosa vincono. Buono per pizza più bibita presso Pizzeria Mythicus via Espranus Solanas, che trovate qua. Buono per taglio uomo, donna, bambino presso Barbershop di Antonello Paolo Alessio Ru in via De Chirico Sine. Quindi qualcuno di voi può andare a telare i capelli. Ecco a voi bambine, complimenti. Poi andiamo con l'8° posto, si classifica Selene Scano. Dove sei Selene? Ci sei? Vieni. Eccola qua. Ricordiamo cosa vince. Buono per pizza, per una pizza più bibita presso Pizzeria Mythicus via Espranus Solanas. Buono per taglio uomo, donna, bambino presso Barbershop di Antonello Paolo Alessio Ru in via De Chirico 5 Sinai. Buono colazione valido per 2 persone presso bar di Michela Rubio fronte a Piazza Solanas e un buono Romy Park. Complimenti Selene. Grazie a te. 7° posto. Dov'è? 7° posto Raffaele Angioni. Vieni Raffaele. Bravo Raffaele. Applauso. Raffaele vince un buono cena pizza per 2 persone presso Pizzeria da Birillo via Giardini Sinai con possibilità di ordinare la pizza super gigante 50x50. Buono taglio uomo, donna, bambino presso Barbershop di Antonello Paolo Alessio Rubio e De Chirico 5 Sinai. Buono Romy Park. Si vai da Cavoni a tagliarti i capelli. Certo. Allora, stavolta è gratis. Grazie. Grazie a te. I premi si fanno interessanti, eh? Al 6° posto, non so se ci sia ancora, Giampaolo Spanu. Giampaolo, c'è qualcuno per lui eventualmente che C'è può ancora, ritirare? doveva andare via, quindi mi sa che non c'è. Vabbè, lo Lo tengo ritirerà. io, poi glielo darò. Va bene. Andiamo avanti col 5° premio. Quinta posizione. Cosa vince? Diciamo prima cosa vince. Pizza, bevanda, caffè per 2 persone presso Palma Caffè Riso, località Luceri, zona industriale Sinai. Uno zip offerti da Sagantina, Solanas, SP Villa Simius e 2 buoni Romy Park. Al 5° posto si classifica Maria Lucia Rubiu. Un applauso. Ecco qua Lucia. Stai migliorando ogni anno di più, Lucia. Grazie a tutti. Grazie a te. Andiamo a vedere chi c'è alla posizione numero 4. Una coppia che ha ballato. Francesco e Angelica Buanne. Che vincono buono pizza e bibita per 3 persone presso il veliero via al mare Solanas, tubo estensibile yo-yo offerto da Termoidraulica di Serenti Vincenzo via Perra Sinai, buono sconto di 30 euro per corso di fotografia presso Insoliti Scatti di Carlo Soro Piazza San Isidoro Sinai, buono per aperitivo spritzo prosecco più taglierino per 2 persone presso Soft Solanas Spiaggia Solanas e 2 buoni Romy Park. Ecco a voi ragazzi, complimenti. Grazie a voi. Siamo sul podio, Al 3° posto c'è una bella confezione di vini e tante altre cose che adesso Laura ci svela, poi diciamo chi è il vincitore o la vincitrice. Buono frutta e verdura da 25 euro da utilizzare presso i supermercati Sigma di Sinai, 7° San Pietro Maracalagonis. 3 bottiglie di vino, eccole qua, offerte da Enoteca Vinum di Maurizio Boassa, via Giardini Sinai. Buono per 2 lettini e un ombrellone relax presso Vanity Beach. Buono per aperitivo, spritz o prosecco, più taglierino per 2 persone presso Soft Solana, spiaggia Solanas. 10 euro in buoni carburante da utilizzare presso la stazione di servizio Esso, via Roma Sinai. E più 2 buoni Romy Park. Chi ha vinto? Vince! 3° posto, Michela Ligas.
Eccola qua Michela. Bravissima Michela. Il vino non lo so, lo vuoi tu o lo darei a qualcuno? È una bella confezione con vini Ecco sardi qua. molto buoni. Questi. Sei contenta? Grazie. Andiamo al Ancora un applauso. secondo. È il secondo. Prima elenchiamo che cosa vince. Sì. Poggio per terra. Cena completa per 2 persone presso il prestigioso ristorante Ranch Steakhouse, via Genorgentu 19, Sydney, comprensivo di antipasti, secondi di carne, acqua e vino della casa, caffè e amaro. Buono gastronomia da 25 euro da utilizzare presso i supermercati Sigma di Sydney, Settimo San Pietro o Maracalagonis, 20 euro in buoni carburante da utilizzare presso la stazione di servizio Esso, via Roma Sydney, una bottiglia di Sauvignon Chardonnay offerto da Sacantina Solanas e 3 buoni Romy Park. Vince Antonio Mattana. L'applauso Antonio. Vieni Antonio. Meritava il primo premio, dico. Non se lo aspettavi? Intanto Grazie. filma anche la vittoria. Grazie a voi che avete organizzato questa bellissima, alla giuria che ha perso tempo per noi e vi ringraziamo. Mi auguro di farlo tanti anni ancora all'avvenire. Grazie Antonio. A voi della vostra presentazione e del vostro lavoro. Grazie. Grazie Ecco il Antonio. premio. Anche questo, la bottiglia. La diretta c'è sempre. Ciao, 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 ciao. Il primo premio è molto sostanzioso, quindi io inizio a elencare che cosa Sapete vince. già che Un valore di circa 350 euro. Book fotografico presso Insoliti Scatti di Carlo Soro, piazza Sant'Isidoro Sydney. 3 bottiglie di vino Baccu, Biazzu, Bagamundu e una bottiglia di vino Bagasseri offerto da Baccu Società Agricola SRL. Buono pranzo di 70 euro offerto dal ristorante da Barbara SP Villa Simius Solanas. Buono per 2 lettini e un ombrellone relax presso Vanity Beach. Buono per aperitivo, spritzo prosecco più taglierino per 2 persone presso Soft Solanas, spiaggia Solanas, 3 buoni Romy Park. Vince Alessio Marzeddu. Meritatissimo Alessio, meritatissimo. Diamo la mano anche ai giudici. Romina, vieni aiutato a prendere i premi, dai. C'è anche una bella bottiglia di vino Bagasseri e altre 3 bottiglie della cantina di Moro. Questa è tua. Aspetta però, non andatene. Enzo appoggia tutto perché ci fai l'esibizione finale. Dovrà fare il bis. Ci fai il bis, ce la fai? Vogliamo il bis del vincitore. Con un applauso calorosissimo da parte del pubblico ancora qui c'era presente ancora? con noi. Non l'ho scaricata? L'hai scaricata Marco? No, allora riporta la perina per favore. Così concludiamo con lui. Un ringraziamento alla parrocchia Madonna della Fiducia che da 3 anni organizza questo evento. Un ringraziamento alla Proloco che quest'anno ha organizzato con noi. Un ringraziamento all'associazione Radio Fusion, al comune di Sydney e all'assessorato al turismo e commercio Stefania Azzeri. Noi chiudiamo con il vincitore e vi ringraziamo per la vostra presenza. Grazie a tutti voi ancora qui presenti, buonanotte e a Trusanus. Riportate le sedie, se no Don Gianni.